trombe con campane a carion, si ode cavalcar. Urrà! Donne santa lì, insieme a caccia di briganti nella città blu. Tempo fa qualcuno li mandò nella città dei blu. Perché? Poiché un mago c'è che vuole catturar i buoni ometti blu. Blu blu! Donne salvami, tornati sono qui, vincenti dalla città blu. Sul suo cavallo John canta con salvami, trionfando alla bontà. Va bene, Puffi, pronti? Issa! Oh, Issa! Oh, Issa! Oh, Issa! Oh, Issa! Io odio Issa! Per favore, Totolone, reggimi la scatola degli attenti. Sì, certo, Quattrocchi. Aio! Ai! Oh! Oh, il mio povero piede! Ho bisogno subito di polline di fior di neve per ridurre il gonfiore. Ma si trova nel mio laboratorio. Lo vado a prendere io, grande Puffo. Non ti preoccupare, che è meglio. Tontolone, è successo tutto per colpa tua, perciò vai subito a prendere il polline di fior di neve, se no il grande Puffo non ti perdonerà mai. Oh, cielo! Sto arrivando, grande Puffo! Cerco di arrivare più in fretta! Oh, dammelo, Tantolone, glielo porto io, che meglio! L'ho preso, grande Puffo, l'ho preso! Ma scusa, Quattrocchi, non è giusto che tu... Ecco, insomma... Il polline! L'ho preso io! Acqua! Avrei voglia di gettarmi nel fiume! Non ti preoccupare, grande Puffo, ci penso io a trovarti nell'altro polline di fior di neve, che è meglio. Il problema è che c'è un unico esemplare di fior di neve in tutto il mondo. E in più fiorisce una sola volta l'anno. Per la verità dovrebbe essere in fiore proprio adesso. Dimmi dove si trova e andrò subito a prenderlo. Sono contento che tu sei così volenteroso, perché il fiore di neve di cui ho bisogno si trova solo in cima alla montagna ghiacciata. La montagna ghiacciata? Mi raccomando, Puffi, non dovete raccogliere il fior di neve. Portatemi unicamente il polline. Soltanto in questo modo la pianta potrà rifiorire ogni anno. D'accordo, grande Puffo. Puffi, si parte! Arrivederci! Ciao! Buon voyage, Puffi! Il vostro coraggio non sarà stato inutile! Forzuto, io ho sete e mi sono dimenticato di andare al bagno e non ho rifatto il mio letto. Posso tornare indietro, che è meglio? Ah, vuoi metterti un po' tranquillo, Quattrocchi? Non c'è alcuna ragione di essere tanto preoccupato, dai! Ho la netta sensazione che qualcuno ci stia spiando. Figuriamoci. E chi potrebbe essere, Puffetto? Improvvisamente questo posto comincia a far paura anche a me. Troviamo questo benedetto polline di fior di neve e andiamo a mangiare. Ehi, guardate là, eccolo! È bellissimo! Chi arriva per ultimo al fior di neve offre il gelato a tutti! Ehi, come mai c'è questa enorme buca nella neve? Credo che sia meglio non indagare, che è meglio. Oh, vi prego, sbrighiamoci a prendere questo polline e torniamo a casa. Va bene, va piano, Stai attento. Sì. Non ce la faccio ad arrivare più in alto. Io penso meno degli altri puffi, perché non provi a sollevarmi, Forzuto? No, è pericoloso, Puffetta, forse è meglio non provarci. Non preoccuparti, sono agile io. Non potremo mai dimenticarti, Puffetta! Oh,
cosa da fare è rispettare l'ultima volontà di Puffetto e consegnare il fiore di neve al grande Puffo. Sì, hai ragione, facciamolo subito. Dai. È inutile, non ce la puffiamo, è finita. Che cosa? Come è finita? Lo sapevo, grande Puffo! Manteniamo la calma, Puffi. Dunque, dobbiamo avvertire il grande Puffo che abbiamo bisogno di aiuto. Ah, possiamo fare dei segnali con il fumo. Chissà come mai non sono ancora tornati quei Puffi. Sarebbero dovuti essere qui da tempo. La vuoi smettere, per piacere? Scusami, grande Puffo. Guarda, grande Puffo, guarda! Sono segnali di fumo Puffo dalla montagna ghiacciata. I miei Puffi hanno bisogno di me. Presto, portatemi una slitta! Oh, ti prego, fammi scendere! Fammi scendere! Per favore, non trattenermi qui! Io voglio tornare dai miei amici! No, tu sei qui. No, non è vero che sono tua. E non voglio restare in questo posto. Lasciami andare. Oh, non devi piangere. Io ho apprezzato la corona che tu mi hai regalato. È solo che io qui muoio di freddo. Grazie, ma ho anche una fame da lupo io. Ah, grazie, ma ho bisogno di qualcosa di più di un ghiacciolo. Qualunque cosa pur di vedere il grande Puffo. E anche Puffetta. Capiamo che bello. Correte, Puffi, correte. Andiamo correndo. Adesso mi pare arrabbiato davvero. E mi pare che non abbiamo via d'uscita. La nostra unica speranza, Puffi, è di attaccarlo. Andiamo, Puffi, datevi da puffare. Via, vai, tutto cattivo, via. Bravi, siete stati velocissimi, Puffi. Siamo quasi arrivati, fermatevi. Il fiore di neve è sempre cresciuto lassù, ma adesso non c'è più. E non ci sono neanche gli altri Puffi. Purtroppo ho l'impressione che qui ci sia stata una valanga di neve e che i nostri cari Puffi siano rimasti travolti. Oh, povero Golosone, abbiamo sentito per l'ultima volta il brontolio del suo stomaco. E così Tontolone non potrà mai più rompermi il piede ancora buono. Oh, che tragedia, cari Puffi! Aiuto! Sono i nostri fratelli Puffi, sentite! Allora sono ancora vivi! Puffetta! Puffetta ancora viva! Grande Puffo! Oh, come siamo felici di vederti! Tieni, ti abbiamo preso il fior di neve! Ben fatto! Adesso seguiremo quella bestia finché troveremo Puffetta. Intanto metterò il polline sul piede. Aiuto! Aiuto, qualcuno mi salvi! Aiuto! Oh, non so come ringraziarti, bestia delle nevi! È la seconda volta che mi salvi la vita! Oh, cosa è successo al tuo povero piedone? Ecco la bestia. Puffetta deve essere lì dentro. Non ti preoccupare, ci pensiamo noi. Scarica! Aspetta, dove mi vuoi portare? Torna indietro, vieni!
L'abbiamo messa in trappola! Adesso smettetela, Puffy! Lo avete spaventato, non vedete? Cosa? Ma te che il bestiale delle nevi non è cattivo! Ha solo paura di voi e vuole che io resti qui con lui! Bestia delle nevi, non vogliamo farti male! Metterò sul tuo piede questo polline di fior di neve che lo guarirà! Vedi, il fior di neve può crescere solo se è circondato dalla neve e Puffetta può sopravvivere solo nel clima mite del villaggio dei Puffi. Come il fior di neve, c'è una Puffetta sola in tutto il mondo. E adesso, purtroppo, il fior di neve non esiste più, è distrutto. Ricordate, prendiamo solo quello che ci serve. Grazie per averci permesso di prendere il polline. Potremo tornare l'anno prossimo quando sbocceranno altri fiori. Vuol dire che ogni anno quando sbocceranno i fiori ci rivedremo. Oggi vogliamo ringraziare quei bravissimi Puffi che hanno rischiato la vita per cercare il fior di neve. Siamo davvero felici di riavervi fra noi. È vero! Viva Puffi! E pensare che io ti credevo morto. No, ma ho saltato parecchi pasti. Vuoi un'altra torta? Tieni, prendi. Vuoi della salsa parigia? Come si fa a dire di no? No, prendi questo, dai. Tieni, ho preparato una sorpresa per te, grande Puffo. Già, nonostante tutto sono molto felice che la nostra vita sia tornata alla normalità.